Il tempo scorre, ma io amo dove vivo. Gli italiani trovarono la fonte, come il signor Sgrulli della rinomata famiglia Ciocia. L'uomo che scoprì i tappeti alla fratola, signor un tappeto, è buono, non macchia, signor si digerisce bene e me lo compra. Sto messo male, mi ha già venduto due unghie. Faccio la barba con la carta vetrata. Sto messo male. Cio la polmonite. Dello striptococco. Dello striptococco. Il dottore mi ha detto che mi manca solo di chiedere la grazia a qualche santo. Sto male. Sto male. Sto male. Ma perché non scoprono un medicinale? Buono. Aciù. Oggi si fa di tutto. Oggi si va su Marte. Si va sulla luna. Si va a Saremo, si va nello spazio, si va a fa' un culo ma io non c'avazzo più signora E così le parole si annecavano nel tempo Quel tempo che scorie Ma io amo dove vivo